Buongiorno, ci troviamo a Villa Perucciu, siamo in località Montessu e stiamo per visitare una delle necropoli più estese della Sardegna. Non perdetevi questa puntata, ma prima di tutto iscrivetevi ai nostri canali social Facebook, Instagram e YouTube. Perfetto, non ci rimane altro che partire, ma subito dopo la sigla! Eccoci qui, l'area archeologica di Montessu comprende ben 35 tombe che sono classificate in 4 grandi gruppi. Noi ovviamente cercheremo di farne vedere il più possibile, ma possiamo solamente limitarci ad alcune. Sono tombe che sono tutte risalenti al 3500-2800 a.C. e ce ne sono diverse di queste che sono variamente decorate con corna taurine, spirali e tantissime decorazioni variamente effettuate. Ora ci avviciniamo alla cosiddetta tomba delle corna, perché appunto troviamo sulle pareti la raffigurazione di protomi taurine. Procediamo con la visita di una tomba che viene chiamata la chiesetta. Ha una forma veramente strana, quasi un volto. Ecco un'altra tomba veramente spettacolare, anche questa che fa parte della categoria delle tombe a santuario. Non ci possono essere parole esaustive per poter descrivere questo spettacolo, per cui a voi la visione.
usciamo da questa tomba spettacolare e andiamo a visitare questa sopra di noi. Siamo riusciti a farvi vedere veramente una frazione minima di quello che è questo parco archeologico di Montessu. Vi lasciamo e vi salutiamo con queste immagini di queste altre due tombe che sono veramente molto caratteristiche e molto suggestive. Vi salutiamo e vi diamo appuntamento alle prossime puntate. Buonasera e non dimenticatevi assolutamente di venire a visitare queste meraviglie. A presto! Ciao! A prestissimo!